Midjourney è uno strumento di intelligenza artificiale che ti consente di generare immagini veramente realistiche. Se vuoi iniziare a usare Midjourney, la prima cosa che puoi fare è andare sul sito. Qui dovresti cliccare su Sign Up, quindi ti registri e ti verrà richiesto di creare un account Discord. Discord è uno strumento di chat, diciamo, in cui ci sono dei server e ci sono dei canali e degli utenti possono scrivere nei canali di questi server. E Discord, scusate, Midjourney è un server di questi e una volta che hai fatto anche ti sei registrato a Discord, ti verrà richiesto di essere aggiunto al server di Midjourney. Per esempio, nel mio caso, io sono già nel server, quindi questo è il server, e nel server ci sono dei canali. Tutti questi sono canali in cui praticamente chiunque può postare dei prompt di testo, come questo, e il bot di Midjourney genera l'immagine con l'intelligenza artificiale. Per esempio un'immagine come questa. Se notate bene qui questa immagine è descrittiva e c'è praticamente il soggetto, viene specificato che è ad alta definizione, è fotorealistico, ci sono delle informazioni sulla luce, sullo stile cinematografico, ci sono tanti dettagli qui, non tutti questi servono. Vibrant è anche una parola chiave, luce del sole e anche la risoluzione. Questa è una parola chiave specifica di Midjourney che sta ad indicare la risoluzione specifica di questa immagine. Quando siete in questo server dovrete acquistare una licenza, ovviamente, non è gratis. Con la versione gratis potete solo vedere quello che hanno postato gli altri, ma non potete postare niente. Una volta che avete la licenza potete scrivere un prompt di testo come questo in uno di questi canali, General, oppure potete scrivere un messaggio diretto al chatbot di Midjourney. La differenza è che nei canali chiunque vede quello che postate. Per esempio io ho potuto vedere quello che hanno postato gli altri, che è questo. Invece se scrivete un messaggio diretto, nessun altro può vederlo. E per farlo dovete cliccare su Direct Messages, Midjourney Bot e qui scrivete i messaggi diretti. Per esempio questi erano i messaggi diretti che ho scritto direttamente al bot e nessun altro li ha visti. Adesso cominciamo con il primo messaggio di testo. Per chiedere al bot di Midjourney di generare un'immagine, cominciate con slash, quindi la barra, imagine, cliccate qui e subito vi viene proposto la parola chiave prompt. E qui potete scrivere quello che volete. Per esempio, prendendo l'esempio precedente che ho fatto, 3D Coffee with Latte Design, posso scrivere lo sfondo in inglese è blu. Questo diciamo che è un prompt veramente semplice, giusto di esempio. A questo punto qui caricherà l'immagine, quindi sta processando l'immagine praticamente e in pochi minuti mi verrà proposta l'immagine. Quindi come potete vedere io ho scritto 3D Coffee, quindi un caffè in stile tridimensionale 3D con dei design fatti con il latte con uno sfondo blu. Ed eccoci qua, quindi ha praticamente fatto quello che io ho richiesto. Adesso queste sono 4 immagini separate e qui ci sono dei suggerimenti.
Se io clicco su U1 mi verrà data la prima immagine più grande. Proviamo. Eccola qua. E posso aprirla con il browser e la posso anche scaricare. Con il tasto destro, Save Image, e la posso salvare. Se invece clicco U2 mi verrà data più grande questa immagine. Se clicco su U3 sarà questa. Se clicco su U4 sarà la quarta. Se clicco questo pulsante qui verranno generate altre 4 immagini. Invece queste qui, V1, V2, V3 e V4 sono le varianti, che vuol dire che per esempio mi piace la prima immagine, ma vorrei una variante diversa, quindi simile, ma non esattamente quella. Allora clicco su V1 e mi verrà proposta una variante simile. Adesso ci metterà un po' a caricare. Nel frattempo che carica possiamo vedere questi comandi qua. Li posso spiegare. Ok, ha già fatto. Bene. Quindi come potete vedere sono tutte varianti di questa immagine qui. Allora, adesso torniamo su questa immagine. Quindi quando selezionate U1 o U2, quello che volete, avete altri comandi qui. Questi primi due sono per ridimensionare l'immagine. Questo è per fare una variante sottile. Questo è per fare una variante, una grande variante, quindi sarà simile ma è una grande variazione. Questo qui invece, lo proviamo, è per cambiare solamente una regione dell'immagine. Per esempio, posso selezionare questo, premere invio e mi verrà generata una nuova immagine in cui soltanto il disegno sul latte è diverso. Questo è utile nel caso in cui ti piace tutto il resto dell'immagine ma vuoi cambiare una regione specifica. Come potete vedere adesso mi sta generando delle varianti, sta ancora al 55% e l'unica cosa che è cambiata è il disegno sul latte. Eccoci qua. Ok, questi sono i concetti base. Un'altra cosa che si può provare è per esempio generare una cosa del genere. Imagine. Allora, un team di ingegneri che interagiscono con dei robot futuristici, specifico, questa è la descrizione dell'immagine, specifico i colori che voglio, poi specifico la risoluzione e attenzione, questa è la versione di Midjourney, quindi specifico che voglio usare esattamente l'ultima versione di Midjourney. E a questo punto creerà un'immagine con dei robot e delle persone con questi tre colori, con quella risoluzione e userà l'ultima versione di Midjourney. Adesso sta ancora caricando. Ok, ha fatto. Come potete vedere ci sono i robot, ci sono le persone e i colori sono quelli che ho descritto. Possiamo ingrandire. Eccoci qua. Un'altra cosa che potete provare è per esempio fare un'immagine con uno stile di un regista. Per esempio, potete provare una cosa del genere. Una scena di un film diretto dalla Pixar, che mostra un ingegnere che lavora a
in interfaccia utente olografica futuristica, lo stile dell'immagine fotorealistico, high details, quindi un livello alto di dettagli, la risoluzione, e possiamo aggiungerci anche qui la versione di Midjourney. E qui vi potete sbizzarrire, potete chiedere un film diretto da Spielberg o da Tim Burton, quello che volete, insomma. E il bot praticamente Midjourney cercherà di fare un'immagine che ha qualcosa dello stile di quel regista. Adesso sta caricando. Ok, come potete vedere, alcune, anzi una in particolare, non tutte sono esattamente Pixar, ma l'ultima qui, la quarta, è stile Pixar, quindi è un po' 3D e sembra che è da un film della Pixar. Le altre tre non tanto, o meglio, forse la prima, però la seconda è troppo realistica e la terza è, insomma, non è il massimo. Poi possiamo selezionare per esempio variante della quarta e generare una variante di quella della migliore, praticamente. A volte genera anche delle cose che non vanno bene, per esempio a volte ci sono dei problemi con le dita. Ho visto immagini in cui le dita non erano 5 ma erano di meno o di più, succede anche quello. In quel caso potete selezionare di variare soltanto una regione, che sono le mani. Ok, quindi adesso abbiamo la variante dell'immagine 4, mi ha generato 4 diverse immagini con lo stesso, con un soggetto simile, diciamo. È interessante che qui sembra che non è un essere umano dal gomiti. Um, vabbè, quindi avete capito il concetto chiave. Adesso generiamo un'ultima immagine, che è una delle mie preferite. Imagine un gatto con occhi blu che guarda la camera con gli occhiali da sole di realtà aumentata, lo stile cyberpunk e il background con questi colori. Qui potete non solo generare immagini realistiche, ma anche stile cartoni, stile Pixar, potrebbero essere anche disegni d'arte, ci sono tanti stili che potete scegliere. E questo non è da togliere agli artisti, ma anche questi strumenti possono essere usati dagli artisti come base, diciamo, e poi possono migliorarli. Eccolo qua. Quindi questi sono 4 diversi gatti con degli occhiali un po' futuristici. Ok, per oggi è tutto. Questo era un tutorial di base dei miei giorni per chi vuole avere le conoscenze base per muovere i primi passi con miei giorni. E niente, se volete altri video sull'intelligenza artificiale e altre tecnologie, iscrivetevi al canale e andatevi a vedere gli altri video che pubblico. Ci sono anche dei video sulla realtà aumentata e virtuale. Ciao!